Bella a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video, sono Kitty e oggi vi farò vedere come fare i fluffy slime. Allora, gli ingredienti sono colla vinilica, glitter, poi il colorante, che io non ce l'ho, la schiuma da barba, il biobresto e un contenitore qualsiasi. Poi cominciamo nel mettere la colla qui dentro. Ok raga, lo stiamo mettendo, si muove sta colla. Mi sto mettendo, mi sono scordata di dirvi che vi serve anche un cucchiaio. Ok, sto mettendo la colla, mette tempo, quindi ora sopra un attimo il video, scusatemi. Ok raga, dopo aver messo la colla mettiamo il glitter. Cominciamo ad aprire la schiuma da barba. Ok, mettiamo il glitter quanti ne volete. Ecco qua. Adesso mescoliamo. Ok, io ne metto altri, voi potete decidere quanti coloranti o quanti glitter potete mettere. A me dovrebbe venire tipo un colore strano. No. Poi così. Poi ci aggiungiamo la schiuma da barba. Ok raga, ho messo la schiuma da barba e ho girato solo che per sbaglio ho tagliato il pezzo. Ok. E mettete il glitter e mischiate. Ok raga, dopo aver mischiato ci aggiungete questo qua, solo piano piano. Ok raga, a me non è venuto, iscrivetevi alla